Ehi! Scusate, qualcuno di voi ha perso una matita? Oh, Ciaciu, muoviti! Siamo in ritardo! Dobbiamo andare in banca! Oh, sì, Battigia! Andiamo! Ecco una matita per te! Oh, Ciaciu! Ci sono delle buche sulla strada! Dai, cambiamo percorso! Oh, ehi, guarda laggiù! C'è la scatola dei suggerimenti dei cittadini per migliorare la nostra città! Possiamo scrivere di sistemare le buche e fare altre migliorie! Dammi la matita che ho trovato! Questa strada è piena di buche e deve tornare sistemata e liscia come il burro! Ehi, Ciaciu! La strada è diventata liscia come il burro! Eh? Improvvisamente lo scooter sbanda ad ogni sterzata! Aiuto! Attenzione! Ho la borsa, ho la vita Datemi il denaro e nessuno si farà male Tirate fuori tutti i soldi Muovetevi, ubbidite, non sto scherzando Chissà se diventa in realtà tutto ciò che scrivo Proviamo, vediamo Il proiettile si trasformerà in una rosa Grazie, signor ladro Adoro le rose rosse Sei per caso impazzita? Dammi tutti i soldi che hai, datti una mossa, muoviti! Chi si stacca il ventilatore dal soffitto? Ehi, Dolce, ascoltami Perché state spaventando la gente? Che resti sospeso in aria Chacha, non cercare di fare il furbo Metti le mani in alto Che tutti i soldi nei borsoni si tramutano in pietre Credo che abbiamo preso troppi saldi Entra, Banducchini E darà un super calcio ad anche Tolki Che diamine sta succedendo qui? Oh, Banducchini Dove stai andando? Vengo anch'io Se avesse partecipato al salto di luco Avrebbe vinto il record mondiale Guarda che salto Chi ha detto che la polizia non arriva mai in tempo? Nessuno può sfuggire alle mani della legge e al calcio di Banducchini Banducchini, sei arrivata qui grazie a questa matita speciale Qualunque cosa tu scriva diventa realtà Che tutte queste pietre ritornino ad essere banconotte Porta via Danca in prigione Anche Dolki verrà presto catturato Guardate in che condizioni si trova la mia banca A causa di Danca e Dolki Non è necessario arrabbiarsi più di tanto Sono qui e sistemerò tutto con l'aiuto di questa matita speciale Tutte queste sedie rotte tornino ad essere nuove La matita speciale sembra che non funzioni, Ciaccia Che le manette di Danca si aprano Che si fuori la ruota della chip di Banducchini Ehi tu, fermo, non scappare, arrenditi, sei in arresto C'è un grande muro di vita tanca da Banducchini Oh wow, la matita speciale Mostra le tue capacità Che tutte le monette della banca appaiano davanti a me Lascia stare, Ciaccia Con la tua matita non puoi compiere dei miracoli Dove stanno andando quelle monete? Ciaccia, hai una matita normale tra le mani Sembra che la vera matita sia finita in mani sbagliate Seguiremo queste monete e raggiungeremo i ladri Ehi, guarda, che cosa hai fatto? Perché hai scritto che vuoi solo le monete? Tutte le monete stanno rotolando fino a noi Dovevi chiedere le banconate Che ci facciamo con queste monetine? Cosa vedo? Le monete non crescono sugli alberi? Ma sembra che vaghino per le strade Il loro posto legittimo è nelle mie tasche Ma che succede? Dunkey, Dolky Voi avete usato la matita speciale E noi vi abbiamo scoperto Bisogna saper scrivere il proprio desiderio Se fossi stato al tuo posto Avrei chiesto l'armadietto della banca O di diventare ricco in un attimo Dolky, il bimbetto ha ragione Che l'armadietto della banca Ne sa una più del diavolo Cerchiamo di difenderci Ciaccia e Battigia devono essere legati con una corda Ciaccia e Battigia devono essere attaccati da un razzo Ehi Battigia, che cosa ci accadrà? Ciaccia, un attimo Sei calmo Oh, siamo salvi Oh, non proprio Ciaccia, Dolky ha scritto che il razzo deve attaccare noi due Questo significa che il razzo ci attaccherà entrambi Ma se ci dividiamo e non stiamo più insieme Non riuscirà a prenderci Ciaccia, andiamo in diverse direzioni Bersaglio, confusione Dunca, Dolky Riconosco che siete stati davvero formidabili Ehi Battigia, che cosa dici? Sei impazzito? Ciaccia, dobbiamo riconoscere che loro sono i veri e grandi eroi di Funtush City Eh sì, non abbiamo mai visto dei ladri potenti, brillanti e intelligenti come loro Voglio un vostro autografo, per cortesia Oh, un autografo? Certamente, certamente Alla fine Battigia ha capito chi comanda qui Prendi quest'autografo Dunca e Dolky Leggi ad altavoce che cos'è scritto, per cortesia Dunca e Dolky seranno attaccati da un razzo Oh no! Via da qui! Via da qui! Battigia ci ha messi nel sacco La matita magica si è rovinata Non potrai utilizzarla Che Dunca e Dolky ritornino nella prigione della città Nella vita le cattivazioni hanno delle conseguenze Vero, Ciaccia? Hai ragione Battigia Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti